Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a la mamma, tanti auguri a te. Dai! Con il tapo? Dai! Pronti? Via! Con la tua candela come fai? Dai! Sì, sono andata un po' con la bottiglia. Soffia! Soffia le gambevinia! Ecco, auguri! La bottiglia è uscita un po' mozza. Guarda che io, guarda che tutti quelli che hai detto è registrato, ne? Basta! Non mandarlo in giro, eh! Hai capito? Hai capito? Di non mandarlo in giro! Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Grazie a tutti. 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 con la tua... Basta, non mandarlo in giro eh! Hai capito? Hai capito? Di non mandarlo in giro! Ma mi sembra di ricordarlo già con la scena qua! Aspetta che si farà vedere eh! Dai! Si, si ti entra! Ecco! Il video! Tagliati le tue! Tagliati le bugie! Di cortello fai finta di tagliare! Non fai finta, devi tagliare! Togliati le tue! La roba lì 86 buon auguri a tutti capito! Dai, tagli! Non dovete finire qua tutto il giorno! Si, tagliati a mamma! Anche a guru! Ehi, te vedi! Ma che che ha perfetto! Perfetto! È oh! Ho tagliato! Si! Adoro vedi! E' bene il testo Stava cadendo C'è anche lei Stai incaduto Stai incadendo Stai incadendo Non sono capace Buona? C'è buona il cioccolato Ma lo contendo Vai, vai, vai E c'era tanto? E' bene E' bene Almeno non è sintonato Tutti Sono tutti sintonati Un, tre Anche a voi Anche a voi Anche a voi Ma che senti per un tetto Guarda sì Io non sono partito come lei Ma con te lo fate qua Guarda Sono quattro Sono quattro Guarda Quella torgoniglia Dai, dai Dai, dai Ah, ho preso tutta la carta Per quello che non veniva Ah, ho preso tutta la carta Cos'hai avuto combinato? Eh, vabbè, dai Uno Cos'hai Combinato, Franci? No, niente Ok Ah E c'era sotto la carta Per quello Oh Eeeh Eh No Eccola Se e cioccolato La mangia La mangia La mangia La mangia Le mangia Siamo Eh Mi sa che è di più quella che è andata in bocca, però vedi che quattro pezzi è fatta come abbiamo fatto a calore subito, buona cavolo, e il cioccolato, il cioccolato è buonissimo come on, mi hai ragione